Salute a tutti, siamo in Antavia, stiamo dialogando insieme con qui Sabientoni. Salute Patrizia. Salute Laurent. E una prova di giovani oggi. Ah, ci da te. E comment? Les Sapientoni, c'est parti. Contento di ritrovare in Antavia Stelle Sapientoni. Adesso un combatto tra giovani oggi, equipe de jeunes, due associ, l'aiuto studentini e l'associo Coscienza. Salute a tutti, ma parlate anche una stondetta, ma prima di tutto a salutare a nostra Sapientona, a noi, Patrizia Gatacega, s'il vous plaît. Salute. Salute a tutti. Anche l'associo Coscienza, salute. Salute. Simon Paolo Mighe e Martin, parlatemi appena di l'associo Coscienza. Allora, siamo un gruppo di amici cantatori di Urugione Iacino. Siamo appassionati di polifonia e di lingue di cultura corte. Normalmente siamo 8, ma... No, non potremmo mica accettare tutto il mondo. L'altro non hanno potuto sottoene, dunque salutiamo i nostri amici. Ma intanto a vendere le missioni mi avete fatto un piccolo conto, no? Perché no? Vedremo. Perché no? E ti la giocare contro la socio aiuto studentini. Salute, buonasera a Salve a tutti. voi. Yannick, Annelore, Pierre-Louis. Colleghi mi parla di l'aiuto studenti. Allora, so io. Allora, l'associo aiuto studentino è nato un corso all'università nel 2011. Siamo un associo che viene in aiuto ai studenti che non hanno mica abbastanza soldi per campare i loro studi normalmente. Dunque noi l'aiutiamo, l'accompagniamo e stiamo assenti. È un'epicceria solidaria con roba, con piccolo elettromenager, con copertura. E tutto questo perché i buoni si non campano bene. Solidarietà qui. Bravo pour ce que vous faites. Très bien. Quella adesso, il patrone a patrona oggi dunque, eh? Allora. È vero. Bon, se siamo pronti, allora, e Magiugai, cominciamo anche a raffica. Comincia pianamente, pourtant si chiama raffica, la rafale, mais c'est pour entrer dans le bain doucement dans le jeu. Raffica sotto domande, più o meno facile, e te l'ascolta e te la vede. Ma lo scopo è di rispondere il più presto possibile, dunque anche su famoso funzo che davanti a voi. Ogni squadra sceglie uso conduta, dunque vat, avremo anche Michele e Annelore, ma potete souviare di noi, siete tre nei potrete arreti. E ogni risposta chi sarà buona, 20 punti. Siamo da consenti? Alors on y va, on est attentif, on écoute et on répond vite. In che annata è stato creato un notiziale Corsigasera? Rivedete appena. Nemo un hasard. En quelle année le journal Corsigasera a-t-il été créé? Ne erano mica nati, hein? On appuie en réponse à la réponse. Allez. 1969. 79. 1979? No, 1982. Un peu plus tard. Seconda domanda. So un'attrice e cantautore morta in 1994 e sono stato quasi 20 anni ministra di Cultura in Grecia. Je suis une comédienne et chanteuse décédée en 1994. J'ai été pendant 20 ans ministre de la Culture en Grèce. Je suis... Tu la à Jules Dassin. Et ça demande les 8 qui c'est hein. J'étais pas né. Nimonasa, c'était Mélina Mercouri. C'était Mélina Mercouri. Non sappiate mica? No, è normale, allez. Un altro, pa pigliare 20 punti, 10 tempo di euro, allez. Di che colore l'ua luce nera o bianca? L'ua luce nera o bianca? De quelle couleur est le raisin, le luce? Il est noir ou il est blanc? Ben on appuie, on répond, il y a une chance sur deux. Allora, qual è che ha appoggiato? C'est l'aiuto studentino. Bianco. Bianco. C'est bien tenté, c'était noir. Nera. Pour l'instant, on y va doucement, hein. Ma enfin, c'est l'échauffement, allez. Si vede che non vegliano mica Di sicuro. i nostri giovani. Allez. Quando
quando si impara a segnalotto, quando si impara a segnalotto. Questa cosa sapete qual è che ha appoggiato primo? L'aiuto studentino. Azera in Nadale. A Zera di Natale, c'est la bonne réponse. Yeah. Certe volte s'impara a segnare anche de certi luoghi a notte di San Giovanni. On a enfin débloqué le compteur. Ça y est, c'est parti. Continuiamo con questa domanda. In che annata è stato tombo il presidente americano Kennedy? En quelle année a été assassiné le président Kennedy? La sociocoscienza. 63. 63. Bravo, c'est la bonne réponse. Il suffisait de débloquer. Voilà, ça y est, c'est fait. Allez, on y est. In chi viera si può comprare i Sumeri. On souffle pas derrière. Radio comprato. Qual è che avete? C'est l'aiuto studenti che ha più le più vite. A Viera di San Francesco. A Fiera di San Francesco. Qui a Giuseppe. Ah bon? Ah bon? Un pezzetto, no? La Fiera di... Cantanuelli, ma io comprato una? Sumera. Oggi canteranno dopo, avanziamo. Bon, allez. Mi piace che sei qui a domanda. Chi fiore giallo, oramai prezioso in Corsica, si chiama in certi paesi amureda. Allez, alla sua coscienza. L'immortelle. L'immortelle è in corso? Amoreda. Amorida. C'è un'altra maniera di dirla, no? Amareda. No, è una dico mica perché se mi sbaglio mi piglio un schiaffo. Come si dice, Patrizia? Amurza, Amareda o Amureda. E si sa di noi che Mariana Nadivi ha giocato una bezza e messo in scena una bezza che si chiama Amureda. C'est une bonne réponse pour Coscienza, bravo. Ultima domanda per Raffica. In un romanzo di Mérimée, chi è a casata di Colomba? Quel est le nom de famille de Colomba? Ah, Colomba, évidemment, tout le monde la connaît. Chi era a sua casata? Si sa o non si sa? Allez, proem o Coscienza? Ah, dite qualcosa? Casa Bionda, ha detto. C'était presque ça. Colomba della Rebbia. Mauvaise réponse, on n'était pas loin. Alors là, parité, Borida, nous sommes à 40-40, on peut vous applaudir. Et puisqu'on entend ce public chaleureux et enthousiaste aujourd'hui, on va faire un petit clin d'œil à l'association Logo Teatrale et surtout aux petits gamins là, qui imparano et pour si campagnes. On va leur faire un petit coucou, on peut les applaudir d'ailleurs. C'est des futurs talents. Et puisque là on est à une égalité parfaite, e Madiuga a ou Variavia. Tocca a voi di Giuga. Un QCM. Question à choix. Il y en a deux qui suivent, c'est bien. Alors, nous on l'a appelé Variavia. C'est una domanda e tre possibili risposte. E di Patrizia, che va fare un'epoca di proposte. Va di avere quattro domande. Risposte propone da Patrizia. Se rispondete bene, 20 punti, ma se voi vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e poi diamo 20 punti all'altro. Voilà. Donc, à chaque fois que je m'adresse à vous, vous réfléchissez bien avant de répondre et on fait le bilan juste après. Alors, on commence, alors je vais faire plouf-plouf, puisque normalement je commence avec celui qui a le moins de points, égalité parfaite, on commencera avec Coscienza, donc arbitrairement. Alors, ascoltate bene. Chi è Anna Aveva, proposti da Patrizia? La nave va, seria un'emissione di televisione nata TF1, un film di Federico Fellini o allora una canzone di Bogevento. Allora, Anna Aveva, un'emissione di TF1, una canzone o un film di Federico Fellini? Ah, ci vuole rispondere, allora, chi scegliete? La seconda proposta. Au hasard? L'empathie.
Una canzone di Occidente? No, no, no. No. Che sia la terza. seconda. No, no. Allora, un je film, répète, un si film. sbaglio un mito. Un film. Un'emissione di Un TF1, film, una allora. canzone di Occidente o un film di Federico No, ma Fellini. perché chi è on l'a già mica là dentro stordi neguio d'accord. Dunque, la seconda A terza. risposta. A terza dunque. A terza. Federico Fellini. Yeah. C'est la bonne réponse. Un film di Federico Fellini dell'84, ma la nave va e di noi un'emissione a Nanta FR3 in degli anni 90 animata da Michel Donignazzi e di noi una canzone di Badrizia Gattagega Ah bon? scritta da Iago Mudiere e composta da Gattagega. Ça s'applaudit. C'est un talent. Allez, tocca l'aiuto studiettini. Ascoltate bene, ma chi è una cispra? Allora, una gispra di un fucile antico, di un erbigello di radio nostrale, oppure Laurent aiutatemi. Un stuglio di cucina. Allora, un stuiglio di cucina. Allora, un arbuluglio di amaccia sarà un fucile antico o un stuglio di cucina. Stuiglio di Un cucina. fucile antico. Eh ben oui, c'est la bonne réponse. La sapevo anche io. Un fucile antico, a gispra, i gispri di Baoli, conosciamo tutti, ma a gispra è stata di noi una rivista di letteratura, a sapere, posto che così dei studenti, nel 1914 animata da Saverio Baoli e Giacomo Santoversini. Una rivista che è durata poco, che dove è stupida da avere. Ecco, vedete, a parità però, allez, un'altra domanda. Quale è la faccia di una luna che si vede da terra? Allora, di a faccia che è illuminata da un sole, a faccia che è illuminata da pianeta Venus, o allora, bene, Redige Radio, o allora a faccia che è proprio in faccia a terra. Quale è dunque? Illuminate da Usole. Quella illuminata da un sole, c'est la bonne réponse. Non è mica stata una facciata. Logica. Allez, pour rester au contact, qual è che non ha mai registrato dischi con i Movrini tra Sting, Véronique Sanson o Eros Ramazzotti. Ils y barrent ça, ils y impliquent, non? Peut-être Véronique Sanson, on n'est pas sûr. Vous avez bien entendu, qui n'a jamais enregistré de titre avec les Movrini? Sting, Véronique Sanson ou Eros Ramazzotti? Vous me dites. Véronique Sanson. Mauvaise réponse. E sorpresa, Pierre-Louis, No, come è? Véronique Sanson ha cantato con Sì. i Movrini e dirà Eros Ramazzotti. Ecco. Eh bien donc, petit décalage, puisqu'on creuse l'écart. 40 punti per l'aiuti studentini e 100 punti per la socio coscienza. Vedi? Tout peut changer, tout peut tourner, on va le voir tout de suite avec Attrape. Attrape, chaque équipe qui dispose de 45 secondes pour piéger l'autre en lui posant une question que vous avez préparée. Le but du jeu, c'est d'empêcher les autres de marquer 40 points. Je vais commencer avec l'équipe qui, pour l'instant, est juste derrière, l'aiuto studentini. Avete preparato qualcosa per Fagasca? Polasse o no? I vostri avversari? Allora, ah oui, si rispondono bene, 40 punti per elli. Mais c'est pas fait. Allora, letteratura. A, che vuol dire? A di contentenza o A di... Gli daremo. Allora, ascoltate bene. Datemi un titolo, l'autore e l'annata. C'est chargé, hein? La nota. Un titolo, l'autore e l'annata di scrittura di un primo libro in lingua corsa. Donnez-moi le titre, l'auteur et l'année du premier livre en langue de Corse qui a été publié. Vous pouvez dériver à peine, 40 secondes. Niente, forse che sapete. Un titolo, l'autore e l'annata. Una risposta l'avete? Allo? No, potremmo starsene domani, ma poi non ci sarà più niente. Allora, chi dite? Aspetta pubblicità. Per riflettere appena. Chi dite?
Risponde, c'est tu che rispondi. Mauvaise réponse, allez, bon. Riceremo noi, conoscete la risposta, Patrizia? Beh, la sicura. Pesce o anguilla? Pesce anguilla, di Sebastiano Alcedo, a Gunisciano anche lì, penso. In 1929. 29. Voilà. Non, Bon, non, c'est ça pas la nous- catastrophe non plus. Vous n'avez pas marqué 40 points, mais en tout cas, vous les avez empêchés de prendre le large. Qui a été pris par... C'est amusant. A posso dire così? C'est amusant. E in matematica tutto va bene? Allora ascoltatevi. Ascoltatevi. Il trinichello. Conoscete il trinichello in corso? Allora, quando lo faccio un viaggio Bastia corti, e lo faccio in 95 minuti, ma perché un viaggio corti Bastia non faccio più che 1 ora e 35 minuti. Allora riflettete appena. Pourquoi il est plus long? Parce que 95 minutes. Oui, 1h35 dans l'autre sens, pourquoi? Je sais pas. Ci vuole rispondere da qui a 20 secondi. State zitti in darretto. Puoi ripetere? Non posso mica. Ça, il faut plus l'arrêt, non? C'est la même chose, hein. C'est la même chose. 1h30, 1h35. Et 95 minutes, c'est la même chose. Allez, una risposta va. Direi la stessa fare. Di stessa fare. 95 minuti e 1 ora e mezzo, 35, no? C'est une bonne réponse. Poi che non aveva la Dracula. Perché c'è un tesa, c'ho la rigola. Non, bravo. Du coup, 40 punti di più, ce qui nous fait au score. 80 punti per aiuto studentini, bravo. 100 punti per la socio coscienza. È stretta la fara, è stretta. E mi aveva subito avanti Chapagapu se la continuedi. Alors, il va falloir découvrir une énigme. On va vous proposer une énigme. 5 indices. Premier indice, si vous répondez de suite, c'est 60 points. Là, vous pouvez faire la différence. Hein. On peut gagner la partie là-dessus. Par contre, à chaque indice supplémentaire, on enlèvera 10 points. Donc, plus il y a d'indices, moins il y a de points. Cerchiamo un corso con un'amica conosciuta abbastanza. Si comincia così, e non vi dico mica di più, solo un po' di indizi per trovarlo, ma è possibile. Ascoltate bene, il primo indizio. Da spardia migrazione, l'offro ai capizzoni di Modempi da Rodin a Zola, passando per il Papa Leon XIII, il zar di Russia e a Regina Vittoria, che ne saranno incantati. Pour faire connaître ma création, je commence à l'offrir aux puissants de son époque, hein, de Rodin à Léon XIII, à Zola, au tsar de Russie aussi, même à la reine Victoria. Bon, ils adorent ça. Ils adorent ça. Alors, Molière. vous avez appuyé pour dire Molière. Ce n'est pas Molière. Un amico conosciuto, ma Diego Orso. Diego Orso. Secondo indizio. Sono nato in Perù a Casevecchia il 17 dicembre di 1838 e soprattutto aveva studi di farmacia in Parigi. Ha fatto ricerche per trovare una medicina capace a cancellare gli effetti di stress e di malinconia. Allora, Angelo Mariani, no? Angelo Mariani Angelo Mariani, no? sarebbe qui che ha invitato Coca-Cola. Studi C'est une bonne réponse. Studia attuale, Oui, nous donne d'Angelo Mariani, che conosci de forse, ma da presamene de mica vedo, aveva avuto l'idea di imbolire Uino con a Goca. C'era che un corso per fare questo. Di sicuro. E dunque, bella sicura, sto vino aspirato a concorrenza, va, che Guido si trovava le coca des Inca, Uino di Lenca, di nous the French wine, eccetera. Dunque, era tutto cubiato, non tassuino d'onico. E poi dopo c'è stata la proibizione, nel 1886, e c'è un farmacista, John Pemberton, che ha avuto l'idea di rimpiazzare il vino da un soda dolce e così gennato o Coca-Cola. Ma all'origine ci siamo per qualcosa. E posso vino qui è ricominciato a essere prodotti quest'anno, ci appella. Allora, per i punti, 100 punti per la coscienza, ma come tutto ha changé, 130 per aiuto studentini, siete passati davanti, bravo!
Allora, coscienza, mi avete detto che cantate, ma non fate mica questa affare. Lo scopo di la socio chi è? Di trasmettere, di imparare? Di trasmettere la nostra lingua, di far passare un messaggio, giusto appunto di cultura e di passione, per la nostra terra. Edita, aiuto studentini, aiutate tutto il mondo a capire, studenti, ma come si può aiutare la vostra socio? Si può aiutare la nostra socio facendo doni, dando soli, dando piccoli elettromenageri o cose che non vi serve di più, datelo a nostra socio e poi noi lo redistribuisciamo ai studenti che ne hanno bisogno. Studenti che aiutano studenti. Bravo, una bella idea in tutti i casi. Je crois qu'on peut les applaudir. Siete in testa, l'abbiamo capito, 130 punti, 100 per la socio coscienza, ma tutto può scambiare se vi piace la musica, è tempo di ritrovare un nostro Gatacega. Alors, on va vous lancer une bande musicale, des chansons, des extraits de chansons. Vous devez trouver le titre et l'interprète quand je vous le demande. Donc, dès que vous trouvez, vous appuyez, mais comme des fous, hein. Vous vous lâchez là-dessus. Hein. Seulement, si vous répondez à moitié ou si vous répondez faux, vous offrez 10 points à l'adversaire et on vous en enlève 10. Et sinon, vous gagnez vos 10 points, bien évidemment. Donc, il faut se lancer, mais il faut être sûr. On commence tout de suite. Oh, qui gagne, hein. Marie-Laure, elle a appuyé. C'est Mécano et Alors, de la Lune. ma potete parlare tutti e tre, hein? Non, vabbè, c'est bon. Hiro della Luna, Mécano. Hiro della Luna, Mécano, c'est la bonne réponse. Bella canzone. Allez. Écoutez ça, les jeunes, écoutez les jeunes, vous allez kiffer grave. Écoutez. Je ne sais pourquoi j'allais danser à Saint-Jean. Aiuto studentile. Sont jetés dessus, je l'avais dit. On parle de Saint-Jean, mais Alors c'est... On a Monde de Saint-Jean. Oui. Jusque-là, on a bon. Deux. Il me faut l'interprète, sinon Edith c'est... Piaf. Deux. Edith Piaf. Non, c'était l'autre. Lucienne Delille, mauvaise réponse. On a fait un joli cadeau à ses adversaires. Bon, là, ça devrait aller. Allez, troisième extrait. Ah, qui c'est qui a pris le premier? C'est moi, ils sont rapides, hein, la difficulté. Et Alors, White Stripes, c'est Seven Nation Army. c'est parfait. Attention, je ne veux pas l'interprète, je ne veux pas le titre, je veux seulement le titre de la série. C'est le générique d'une série. Avant d'appuyer, écoutez. C'est pas trop de réflexe là. C'est les experts. C'est les experts. Oui. Ce sont les experts, bravo. Alors, Las Vegas, hein? quand on dit les experts, c'est Las Vegas. Voilà. Quand on dit les experts, c'est la série originale. Ce sont les experts de Las Vegas. D'accord. Après, il y a les Donc, experts New précisez, York, Moguantum, les que experts précisez, Miami, il y a les experts du Borg aussi, mais ils n'ont pas pu venir Les ce soir. experts des Et on les salue. Sabientons. Et on les salue, bien évidemment. Allez, un autre extrait. Titre et interprète. Les guitaristes, ils sont là, normalement. Alors, C'est Dire Straits, Sultans of Swing. Dire Straits, Sultan of Swings, c'est la bonne réponse. La dernière. Écoutez. Ah, allora. Sogno canto Vupugo. C'est la bonne réponse. 120 punti per la socio coscienza, bravo. 160 per aiuto studentini, sono i nostri sabientoni di stasera, bravo. In tutti i casi ci aveva piacere di giocare con voi, ma per ora, regali, c'est pour vous, c'est pour nous. Cu avnat daiaciu i nostri vincitori hanno da firma in punta di tecnologia questa dauletta numerica in un sostuccio cu a sogarta memoria. L'altri un perdono mica tutto. Hanno da scopra l'uomo e l'invenzione nati in Corsica che hanno cambiato il mondo. Bravo.
continuate il vostro lavoro, la vostra coscienza e poi continuate il vostro sì, aiutando questi studenti che hanno bisogno, con l'aiuto studentini. A ringraziarvi di essere stati con noi, a ringraziarvi Patrizia. Grazie, poi io dico che la nostra gioventù è proprio bella, perché guardate come li si impegnano e come li si investiscono per aiutare i sobari, i suoi, tanto che lo sia a livello culturale, a promozione della lingua, eccetera, che l'aiuto a livello sociale per aiutare gli studenti precari. Dunque, bravi a tutti. E posso giovani, ma conoscono assai cose, bravo torna, a ringraziarvi, ci ritroviamo presto, a presto Patrizia. A presto. Allez, ci ritroveremo presto in via Stella per i Sabiantoni. Ciao ciao ciao. Allez.